Buongiorno, buongiorno ragazzi, benvenuti alla lezione definitiva, l'ultima lezione su Hegel. Non sembra vero, stiamo quasi per terminare l'impervia, lunga filosofia di Goethe, vero Sofì? Vero? Vuoi ascoltare la mia video lezione? La vedo un po' stanca, Sofì. Che ti succede? Vuoi andare a dormire? Va bene, la lasciamo andare a dormire, le facciamo fare un bel volo perché a Sofì piace saltare in alto. Andiamo a vedere l'ultima lezione su Hegel, lo spirito assoluto. Non mi fate ripetere, non mi fate ricapitolare ciò che abbiamo detto nelle lezioni precedenti. Lo spirito assoluto è la tappa finale della filosofia dello spirito. Questo spirito, abbiamo visto, è a sua volta la tappa finale del dispiegarsi dialettico dell'idea, del tutto. Vi ricordate l'idea, tesi, all'inizio, in sé, e logos, viene studiato dalla logica, e l'abbiamo fatto. Poi l'idea, antitesi, va fuori di sé, diventa natura, viene studiata dalla filosofia della natura, e l'abbiamo fatto. Poi l'idea ritorna a sé, si trasforma, non ritorna a essere quello che era all'origine un in sé, diventa un in sé per sé, un nuovo positivo, e avviene appunto con lo spirito finito, con la filosofia dello spirito. Quindi, attenzione, lo spirito assoluto, vediamo se riesco a scriverlo, lo spirito assoluto è la terza fase, la sintesi, d'accordo, la fase definitiva della terza fase, cioè è la sintesi della sintesi. Lo spirito assoluto è sintesi dello spirito, della filosofia dello spirito, la quale filosofia dello spirito è la sintesi dell'idea, il terzo e definitivo punto di passaggio dell'idea, d'accordo? Lo spirito assoluto si divide anch'esso in una sottotriade dialettica, d'accordo? Devo cambiare pennarello, cioè in tre gradi: arte, religione e filosofia. Anche qui, come abbiamo visto, ricordate, per esempio nella filosofia della storia, il primo è la tesi, diciamo il più primitivo, poi c'è man mano c'è sempre un superamento, un miglioramento rispetto al grado precedente, come la regola della dialettica impone. Quindi abbiamo arte, religione e filosofia. D'accordo? Lo spirito assoluto, a differenza dello spirito oggettivo, ricordate che lo spirito oggettivo è lo spirito nella realtà, nella concretezza, lo spirito che si dispiega nelle istituzioni, lo spirito che entra nel mondo, si dispiega nelle istituzioni, la cui più importante è lo Stato, lo spirito che si dipana nel corso della storia, si dispiega nella storia, quindi nel mondo, nelle istituzioni, nella storia. E invece lo spirito assoluto è il grado appunto assoluto, non oggettivo dello spirito e definitivo della filosofia dello spirito, perché lo spirito assoluto è lo spirito che conosce l'assoluto. Quindi non si tratta più di istituzioni, di storia, di mondo, del mondo, noi potremmo chiamarlo concreto, reale, capisco che dal punto di vista della filosofia di Hegel forse non significa niente, però non è più lo spirito, capito, lo spirito oggettivo, quello che va proprio nella storia, nelle istituzioni, nella realtà quotidiana, insomma, delle persone, ma lo spirito che conosce l'assoluto, quindi stiamo parlando di conoscenza dell'assoluto. Nello spirito assoluto l'idea ritorna a sé nell'autoconoscersi assoluto, dice Hegel. Lo spirito assoluto è l'idea che si autoconosce in maniera assoluta. Quindi metaforicamente è la conoscenza, o meglio l'autoconoscenza di Dio, il dispiegarsi massimo dello spirito, della dialettica dello spirito, alla fine del quale noi conosciamo eternamente e in maniera certa l'assoluto, non come i romantici che cercavano di conoscerlo, soffrivano perché non riuscivano mai ad arrivarci, c'era sempre un limite, no?
E invece no, abbiamo visto questa differenza fondamentale tra Hegel e i romantici. Alla fine lo spirito, l'assoluto, viene pienamente conosciuto, d'accordo? Si realizza lo spirito assoluto in tre tappe, d'accordo? L'arte, che conosce l'assoluto attraverso l'intuizione, possiamo anche dire l'intuizione sensibile, d'accordo? L'intuizione nel senso kantiano, l'intuizione sensibile, possiamo anche dire che l'arte conosce l'assoluto attraverso l'estetica o appunto l'opera d'arte. Possiamo anche dire che l'arte conosce l'assoluto con il sentimento. È assolutamente vero, ok? Poi la religione, attenzione, invece conosce l'assoluto, voi direte, attraverso la fede, sì, però bisogna vedere. La religione conosce l'assoluto attraverso la rappresentazione interiore. Abbiamo già parlato, ragazzi, della religione all'interno, ricordate, della fenomenologia dello spirito, in cui Hegel diceva cose molto simili a queste. La filosofia, invece, a differenza dell'arte e della religione, conosce l'assoluto attraverso il concetto, ok? Il concetto non è il concetto dell'intelletto, come dice Kant, anzi ricordate che Hegel svaluta l'intelletto, è il concetto della ragione. Quindi la filosofia conosce l'assoluto non attraverso l'arte, non attraverso la fede religiosa, la rappresentazione interiore della fede religiosa, ma attraverso il concetto, la ragione, cioè conosce l'assoluto in maniera assoluta. Quindi che cosa significa questo? Significa che queste tre parti dello spirito assoluto, queste tre espressioni dello spirito assoluto, attenzione, tutte e tre conoscono l'assoluto. Non che l'arte e la religione non lo conoscano, però l'arte e la religione conoscono l'assoluto in maniera non pienamente efficace, d'accordo? L'arte e la religione conoscono l'assoluto, sì, ma in maniera confusa, non in maniera concettuale. Cioè l'arte e la religione conoscono l'assoluto, ma in maniera inadeguata. Non è che non lo conoscono ma in maniera inadeguata, perché l'arte conosce l'assoluto attraverso l'intuizione sensibile, la religione attraverso la rappresentazione della fede. Quindi arte e religione, attenzione, hanno una conoscenza dell'assoluto, sì, ma non hanno una conoscenza assoluta dell'assoluto. L'arte ha una conoscenza sensibile dell'assoluto, la religione ha una conoscenza rappresentativa dell'assoluto. Soltanto la filosofia ha una conoscenza assoluta dell'assoluto, perché ha una conoscenza concettuale dell'assoluto. L'assoluto viene conosciuto attraverso dei concetti, d'accordo? Allora, vediamo più nel dettaglio. L'arte è un sapere immediato, è un sapere esteriore. L'arte è il peggior modo di conoscere l'assoluto, perché l'arte è esteriorità, d'accordo? L'arte è un sapere immediato, un sapere esteriore, un sapere tipico del sensibile. L'arte conosce l'assoluto, conosce Dio, metaforicamente usa la parola Dio Hegel, attraverso delle rappresentazioni sensibili, esteriori, attraverso degli oggetti esteriori. Allora fate attenzione, questo vale anche per la poesia, la letteratura, una musica che sembrerebbero avere poco a che fare, non so, con la materialità, ma secondo Hegel non è così, perché anche la poesia oppure la letteratura comunque attraverso il linguaggio fanno riferimento ad oggetti esterni, cioè ad oggetti sensibili, attenzione, quindi tutta l'arte viene vista da Hegel come qualcosa che ha a che fare con degli oggetti sensibili. Qui vedete che Hegel ha una visione dell'arte, certamente una visione che sottovaluta un po' l'arte rispetto a quello che facevano altri romantici. L'arte è il sapere immediato, il sapere tipico del sensibile. L'arte presenta alla coscienza la verità, l'assoluto sotto la forma del sensibile.
può conoscere lo spirito, sì, ma soltanto presentandolo come oggetto sensibile. Ogni contenuto dell'arte è un contenuto colto e rappresentato in maniera immediata, e questo è una limitazione. Anche la poesia, che secondo Hegel è la migliore, la più spirituale delle arti, è comunque limitata, ha un suo limite nel suo modo di concepire e di manifestare l'assoluto. Quindi l'arte deve essere superata, d'accordo? L'arte rimanda a forme più alte della coscienza, quindi deve essere rovesciata, contraddetta nella sua antitesi, nella sua negazione, che è un arricchimento, come sapete, rispetto alla tesi, cioè nella religione. Hegel aggiunge che c'è un popolo che ha fatto dell'arte qualcosa di meglio degli altri popoli ed è rimasto insuperato da questo punto di vista, cioè almeno dal punto di vista dell'arte in quanto conoscenza, cioè i greci, l'abbiamo già detto altrove, perché presso i greci l'arte è stata la forma più alta in cui ci si rappresentò gli dei, ci si diede una conoscenza della verità, però gli dei sono sempre rappresentati attraverso statue, d'accordo? Oppure attraverso i versi della tragedia. Tuttavia i greci sono proprio il popolo in cui l'arte è arrivata il più vicino possibile alla conoscenza dell'assoluto. Anche nel loro caso però questa funzione dell'arte viene limitata dal fatto che l'arte agisce sensibilmente. Nella nostra epoca, dice Hegel, non siamo più nelle epoche primitive. Nella nostra epoca la forma dell'arte non va più bene, la forma dell'arte ha cessato di essere il bisogno supremo dello spirito. È subentrata prima di tutto la religione. Lui per religione intende soprattutto la religione cristiana, per religione intende in particolare la religione cristiana, attenzione, di tipo protestante, attenzione, la religione ha come forma della rappresentazione dell'assoluto non più eh, il sensibile, la sensibilità, ma la rappresentazione. Quindi l'assoluto è trasferito dall'esteriorità dell'arte, dalla oggettività dell'arte, dall'oggetto sensibile dell'arte. La religione ha questo vantaggio rispetto all'arte: l'assoluto è trasferito dall'esteriorità, dall'oggettività dell'arte all'interiorità. La caratteristica della religione, scusate, è l'interiorità, d'accordo? L'interiorità del soggetto. La religione quindi conosce l'assoluto in forma di rappresentazione interiore, attenzione, Hegel sta parlando del cristianesimo protestante interiore. Mica avete pensato alla rappresentazione di qualche icona, di qualche quadro, di qualche Madonna, di qualche qualcosa di esteriore come nella religione cattolica. No, lui pensa che la religione superiore al cattolicesimo, nettamente superiore, sia il protestantesimo, ovviamente, il luteranesimo germanico, quindi la religione appunto non è più qualcosa di esteriore, di oggettivo, viene trasferita, la religione trasferisce il modo di conoscere dell'assoluto all'interiorità del soggetto. Una fede interiore, una devozione interiore, ci si rappresenta l'assoluto attraverso una devozione interiore che si rapporta appunto all'oggetto assoluto. L'arte aveva reso l'assoluto l'aveva reso come sensibilità esterna, ora invece nella religione l'assoluto penetra nell'animo del soggetto. Ovviamente la religione non può essere una religione individualistica, ricordate l'eticità, la religione è quella forma di devozione interiore che è il culto della comunità in cui io appartengo, d'accordo? Eticità. La comunità esprime la comunità nella forma più pura, più interiore, più soggettiva. Vedete quindi c'è una tesi che è oggettività e un'antitesi che è soggettività. Una tesi che è esteriorità all'arte superata da un'antitesi che è interiorità. Ricordate che lo stesso gioco Hegel l'aveva fatto, ve lo ricordate, nello spirito oggettivo tra
l'esteriorità tesi del diritto e l'interiorità antitesi della morale kantiana, ve lo ricordate? Lo fa anche qui. La prima fase, la tesi è esteriorità, la seconda, religione e interiorità. Poi però si deve passare alla fase definitiva, la sintesi, che non annulla, però toglie e conserva, d'accordo, supera le prime due, è sintesi tra esteriorità dell'arte e soggettività della ragione. Quindi la filosofia conosce l'assoluto non in forma sensibile come l'arte, non in forma rappresentativa come la religione, ma in forma assoluta. Quindi la filosofia, abbiamo visto, a differenza dell'arte e della religione, è l'unica forma di conoscenza assoluta dell'assoluto. Allora, fate attenzione. Prima di andare avanti e di parlare un attimo della filosofia, vorrei dire quali sono le tre fasi storiche più importanti di arte e religione. Ricordate che la storia era divisa in tre epoche fondamentali. Hegel fa lo stesso giochetto con le varie forme dello spirito assoluto. L'arte nella storia si è espressa attraverso tre epoche fondamentali, ok? Attraverso tre epoche fondamentali. La prima è l'arte orientale. Ricordate che anche nella storia la storia inizia con la forma orientale. La seconda è l'arte classica, ok? Anche qui dei greci e dei romani. La terza, attenzione, è l'arte romantica, cioè l'arte della Germania o comunque dell'Europa, ma soprattutto della Germania al tempo di Goethe. Come abbiamo visto, qui ci sarebbero delle critiche da fare, ma sono critiche analoghe a quelle che vi ho suggerito per la tripartizione della storia. Anche qui, su questa tripartizione tra grandi epoche fondamentali della storia dell'arte, può essere criticata. Uno potrebbe dire, ma Hegel, ma perché? Cioè, l'arte inizia in Oriente, poi l'Oriente perde completamente la sua importanza, viene rovesciato nell'antitesi, dà luogo all'arte classica. Uno potrebbe dire non è vero, l'arte orientale è continuata anche parallelamente all'arte dei greci e dei latini, anche dopo, ma Hegel no. Hegel vede sempre gli orientali come qualcosa di primordiale, che danno inizio alla storia, sia alla storia sia alla storia dell'arte, e poi non contano più, ok? Poi l'arte classica greca e latina, e poi qual è la sintesi di arte orientale e arte classica? Guarda caso si passa direttamente all'arte romantica, d'accordo? Perché? Cioè, uno potrebbe dire, ci sono anche altre forme d'arte, non so, nel Medioevo, in età moderna, no? L'arte romantica è quella definitiva, guarda caso quella, ovviamente, del tempo e del luogo in cui Hegel vive. Allora, il problema è sempre questo. E dopo Hegel, insomma, l'arte romantica non dovrebbe essere a sua volta dialetticamente superata da un'altra forma d'arte nel futuro, ma per Hegel no, sembra che la dialettica si fermi qui. E quindi, come nella storia, l'arte viene precisata con queste tre forme maggiori nella storia, ma non solo, abbiamo visto come nella storia, la storia deve essere tutta conosciuta attraverso libri che, insomma, parlano di tutti i fatti storici, le epoche, non se ne può saltare una, se no salta l'anello di una catena, la catena crolla. La stessa cosa, l'arte si identifica nella storia dell'arte. In fondo noi come studiamo l'arte a scuola? Prendiamo un'opera, non lo so, un'opera del Settecento, del Novecento, del XX secolo, la analizziamo, diciamo cosa ci fa pensare? No, dobbiamo sempre fare tutta la storia dell'arte dall'inizio, dalla preistoria, perché l'idea hegeliana che sta alla base anche dell'insegnamento, della pedagogia, dei manuali italiani è che per conoscere e valorizzare un'opera del presente oppure non so del 600 devi conoscere tutto fino al 500, se no non la puoi conoscere, la devi contestualizzare storicamente e così, perché un'opera del 600 vale solo per il 600. D'accordo? Ha quella funzione solo nel 600. Poi può piacerti ancora, però in realtà tu
la ossifichi all'interno di un'epoca. Sarà necessariamente superata l'arte del 600 da quella del 700, da quella dell'800, e quindi puoi dire sì, mi piace un'opera d'arte del passato, ma all'interno dello spirito che si realizza in tutta la storia dell'arte, puoi dire mi piace un'opera del 700, però devi pensare che sia migliore di tutto ciò che era prima e peggiore di tutte le opere d'arte che vengono dopo. È giusto una cosa del genere. Vi ho detto, parlando anche della storia, questo valorizza ciascuna epoca, ciascuna opera d'arte, però contemporaneamente la ossifica, la inserisci all'interno di un sistema rigido, per cui tu non puoi prendere un'opera d'arte del passato e dire ah, proprio a me che vivo nel presente mi dice qualcosa in maniera diretta. No, ti dice qualcosa se la studi all'interno di tutta la storia dell'arte, se vedi esattamente quello che è venuto prima, tutto quello che è venuto dopo, e la situi all'interno di un percorso fisso, rigido. E l'arte romantica non sarà mai superata. Questa è ovviamente una contraddizione di una dialettica che dovrebbe andare all'infinito e non lo è. Stessa cosa con la religione. Voi pensate forse che Hegel consideri tra le tre epoche fondamentali della storia di religione, non so, l'Islam oppure altre? No, la religione è prima religione orientale, ok? Poi la religione orientale termina la sua importanza, viene rovesciata nella religione greca. E anche qui si potrebbe dire, ma come? Non è vero. Tra l'altro non è vero neanche storicamente, perché le religioni orientali si sviluppano contemporaneamente alla religione greca, anzi ci sono forme di religione orientale che nascono nel V-IV secolo a.C., che sono, uno potrebbe dire, sono più recenti rispetto alla religione greca. E invece no, sapete come si studia? Non cronologicamente, ma logicamente ai nostri manuali, prima si studiano le religioni orientali, sempre che si studi la storia della religione, sto facendo un'ipotesi ovviamente, prima si studia la religione orientale, ma si fa perché nella storia, nella storia civile, prima si studiano le civiltà orientali e le loro religioni, poi si studia la civiltà greca e la loro religione. Ovviamente poi la terza e definitiva religione, epoca fondamentale nella storia delle religioni, è la religione cristiana. Chiaro? Quindi altre religioni, come per esempio l'Islam o l'ebraismo, sono ricordate, però per Hegel non contano granché. Tra le religioni monoteistiche, diciamo così, del Medioevo, ma non solo, l'ebraismo è antichissimo, la religione più importante è la religione cristiana, che ovviamente è la migliore di tutte. Al suo interno ci sono, all'interno della religione cristiana, sottotappe dialettiche. La migliore forma di religione cristiana è quella del luteranesimo della Germania, dei territori dove Hegel ovviamente viveva in quel momento, d'accordo? E quindi tu puoi apprezzare determinate religioni, però se non è quella cristiana protestante, sono tutte religioni che tu devi considerare superate nella storia. Hanno avuto un'importanza, no? Sono state inglobate dialetticamente da ciò che è venuto dopo, sono state tolte e conservate, quindi superate, inverate, però no, l'unica religione che conosce veramente l'assoluto è quella cristiana protestante. E se tu vuoi credere negli dei della Grecia, no, è assurdo, ovviamente, sono tutte cose. E gli orientali che ancora credono alle loro religioni, buddismo, confucianesimo, eh, tante altre religioni, l'induismo, no, per Hegel quelle cose sono solo primordiali, è come se non esistessero più. Quindi vedete, questa è l'arbitrarietà di questa costruzione dialettica hegeliana. Quindi comunque anche la religione deve essere superata e bisogna dare luogo a quello che singolarmente Hegel chiama il libero pensiero, d'accordo? Il libero pensiero, una forma purissima del sapere, è un sapere concettuale, quello della filosofia, che coglie in maniera assoluta l'assoluto, quel sapere concettuale mediante il pensiero puro, d'accordo? Ciò che altrimenti era solo il contenuto del sentimento, nel caso dell'arte, o una rappresentazione soggettiva interiore, nel caso della religione, invece
nell'approccio alla conoscenza dell'assoluto, nella filosofia, è un concetto puro, d'accordo? E quindi è purificata soggettività di pensiero, dice Hegel, la religione, che era comunque importante perché è la forma, capite, immediatamente precedente alla filosofia, e conviene, deve essere comunque purificata a soggettività di pensiero, a pensiero puro e concettuale dalla filosofia. Quindi vedete, a differenza dei romantici, l'abbiamo detto mille volte, non si conosce l'assoluto attraverso la religione, non si conosce l'assoluto attraverso l'arte, si conosce attraverso la filosofia, però almeno l'arte e la religione, vedete, sono forme propedeutiche alla conoscenza assoluta dell'assoluto e quindi hanno un'importanza. Ma le scienze, per esempio, non ci sono, come ho già detto parlando della filosofia della natura. Queste tre forme di conoscenza dell'assoluto sono arte, religione e filosofia, ma la scienza, secondo Hegel, è ben lontana dalla conoscenza dell'assoluto. Abbiamo visto come Hegel disprezzasse il metodo scientifico newtoniano, le scienze sperimentali, quindi le scienze sono tutte relegate, no? Nell'idea che esce da sé, nell'antitesi, nella filosofia della natura, le scienze nello spirito assoluto non ci sono, d'accordo? Non ci sono, assolutamente. Quindi al massimo Benedetto Croce che trasformerà questo in una tetralogia dello spirito, 4 gradi in cui lo spirito si muove. Eh, Benedetto Croce inserirà l'economia, cioè l'economia, diciamo, tra tutte queste cose è già un piccolo progresso rispetto a Hegel. L'economia è l'unico tipo di scienza, diciamo così, l'unico tipo di veicolo dell'assoluto che Benedetto Croce riconoscerà che più o meno può essere vicino alle scienze sperimentali, ma tutto il resto no. Abbiamo già sottolineato la grave componente di ostilità antiscientifica di Hegel e dei suoi successori. Quindi la religione, la filosofia è il veicolo perfetto per la ragione, per conoscere l'assoluto, e anche qui la storia della filosofia si divide in 3 parti. La storia della filosofia è la filosofia greca. Vedete? In questo caso la tesi, l'inizio, il fondo della storia della filosofia, non è più orientale come nella storia dell'arte o nella storia della religione o nella storia, perché gli orientali non sanno pensare razionalmente, quindi no, questa volta invece di essere la forma orientale è la versione greca nella filosofia a essere la prima, d'accordo? Poi abbiamo la filosofia cristiana, ok? La filosofia cristiana nel Medioevo soprattutto, lui parla soprattutto della filosofia del Medioevo, e poi guarda caso qual è la definitiva forma della filosofia, che poi è il definitivo di tutto, è il punto più alto di qualunque cosa, il dispiegarsi definitivo dello spirito, d'accordo? Dello spirito, dell'assoluto, ciò che conosce completamente l'assoluto, ovviamente è la filosofia tedesca. E uno potrebbe dire, ma perché? Cioè, filosofia greca, filosofia cristiana, vabbè, fin qua ci possiamo stare, ma perché poi all'interno della filosofia moderna la filosofia più importante è la filosofia tedesca? E la filosofia italiana, il Rinascimento, vabbè, si può dire non è stato importantissimo, ma per esempio la filosofia anglosassone, l'empirismo anglosassone, comunque la filosofia anglosassone che va da Guglielmo di Ockham nel Medioevo a Francesco Bacone, a Hobbes, a Locke, a Hume, a tantissimi altri, no? No, non è considerata. Abbiamo visto che l'abbiamo già visto, pensa che la vera filosofia sia solo la filosofia idealistica, e quindi si arriva nella storia della filosofia, dopo tutti i capitoli che comunque servono alla filosofia idealistica, la sua filosofia, quella di Hegel, è la filosofia definitiva, quella che coglie completamente l'assoluto, ci si ferma qua. D'accordo? È la filosofia tedesca. Abbiamo già visto altre volte, parlando di Hegel, che altre forme di filosofia che non sono idealistiche, come per esempio l'empirismo inglese, ma anche l'empirismo dell'illuminismo, l'illuminismo francese, sono soltanto
momenti della storia della filosofia inevitabilmente destinati a essere superati, non abbastanza importanti per entrare nelle tre macro aree fondamentali dello sviluppo della filosofia, d'accordo? E quindi abbiamo visto che questo ha prodotto anche storiograficamente un'esaltazione delle filosofie idealistiche in tutte le epoche, d'accordo? Che fosse quella antica, l'idealismo di Platone, di Aristotele, o anche quello di Socrate, se si intende Socrate come lo intende Platone, naturalmente, mentre invece, per esempio, nella filosofia antica, sia i presocratici, in buona parte meccanicistici, naturalistici, sia anche le filosofie ellenistiche, Epicuro, gli stoici, che diciamo tendono al materialismo, comunque al naturalismo, quelle non sono vere filosofie, non sono degne di essere filosofie. Quindi anche nelle storie delle filosofie, nei manuali, vengono considerate delle, per esempio la filosofia ellenistica, una, un declino della filosofia dell'epoca classica, oppure la filosofia presocratica, una filosofia ancora acerba che deve preparare il fulgore dell'epoca classica, no? Del IV, V, IV secolo. E così allo stesso modo l'empirismo, certe volte il materialismo illuministico è stato recuperato soltanto da pochi decenni, prima non si studiava, veniva considerata una cosa che proprio non entrava, capite, nella griglia, non entrava nel canone nel canone costruito da Hegel, perché la storia della filosofia, come la storia, la storia dell'arte, la storia della religione, presentano una griglia, un canone in cui alcune cose rientrano, altre non rientrano, altre vengono condannate come episodi momentanei, ingenui, che devono essere superati, come appunto l'illuminismo, che per Hegel ovviamente ha dei meriti, perché tutto, qualunque cosa ha dei meriti, no? Qualunque cosa cospira a costruire quella catena dialettica che poi porta alla fine, alla realizzazione. Però insomma la realizzazione è solo la filosofia tedesca. E quale filosofia tedesca? Ovviamente la filosofia stessa di Hegel. Sembra incredibile, ma è così. Abbiamo visto lo stesso problema qui di quando abbiamo parlato della filosofia della storia. La dialettica che dovrebbe andare all'infinito invece è chiusa, è finita. Arriva a un certo termine e si ferma. Non c'è più alcun superamento dialettico che subirà l'arte romantica, oppure la religione cristiana, protestante, luterana, germanica sarà quella definitiva, o anche la filosofia tedesca, o meglio quella di Hegel, sarà quella definitiva, che non sarà mai tolta e conservata, superata, non troverà mai al suo interno una contraddizione, un'opposizione dialettica che la farà superare da parte di un'altra tappa dialettica futura. Tutto si ferma qui, e in particolare tutto si ferma con la stessa filosofia di Hegel. Hegel lo dice esplicitamente. La conclusione della storia della filosofia è la filosofia stessa di Hegel, la mia filosofia, dice Hegel, non ci sarà più alcuna tappa dialettica. Nella mia filosofia, dice Hegel, l'idea si attua, produce e gode eternamente. È finita qua. Ma come, la dialettica non dovrebbe andare all'infinito? D'altra parte voi direte Hegel era un po' ingenuo, cioè basta aspettare del tempo, lasciarlo morire, far passare un paio di secoli, come infatti sono passati, si sono trovate tante altre forme di filosofia, non hanno superato quella di Hegel, l'idealismo di Hegel in buona parte non è superato, magari alcune cose possono essere anche interessanti, ma ormai la filosofia ha superato quella prospettiva. Che dire, io non ho una spiegazione. Per Hegel tutto finisce qua, al momento in cui lui vive, la sua filosofia è quella definitiva. Coglie l'assoluto, basta, poi non c'è più niente. Io una mia interpretazione, cioè si potrebbe pensare che effettivamente la filosofia di Hegel sia quella definitiva, quella ultima, quella oltre la quale non ci sono più combinazioni possibili, soltanto di un certo tipo di filosofia. Cioè la filosofia metafisica che inizia nell'antichità, la filosofia idealistica, la filosofia sistematica, quella che pensa di spiegare tutto attraverso un proprio metodo, il metodo dialettico che è differente
dalle discipline che non sono filosofia. Quel tipo di filosofia forse finisce effettivamente con Hegel, con la filosofia classica tedesca, quella filosofia basata sull'umanesimo, greco-latino, eccetera. Dopo Hegel ci saranno altre forme di filosofia che però non saranno più sistematiche, non saranno più totalizzanti, non saranno più così ottimistiche, non saranno più così finalistiche, anzi con Kierkegaard, Schopenhauer, prima con Schopenhauer, poi con Kierkegaard, poi con Nietzsche, la filosofia diventerà individualistica, pessimistica, rinuncerà a dare un fine alla storia, e in buona parte anche nel XX secolo, ok? Quindi si potrebbe dire a merito di Hegel che forse Hegel conclude con un sistema molto molto complesso, totalizzante, tutte le possibilità, le combinazioni di un certo tipo di filosofia, di un certo tipo di idealismo totalizzante, ottimistico e finalistico che è partito dagli antichi greci. Finisce con Hegel, però ovviamente la filosofia, almeno speriamo, non è veramente finita con Hegel, è proseguita però magari su basi diverse, con impostazioni completamente diverse, perché anche, diciamo, alcune certezze di Hegel crolleranno alla fine dell'Ottocento, nasceranno le scienze umane, d'accordo, la filosofia del linguaggio del XX secolo. Comunque, insomma, Hegel dice che la filosofia non finisce con lui, anche la filosofia come l'arte e la religione si identifica con la storia della filosofia. Tu vuoi essere filosofo, vuoi dire qualcosa di originale, non puoi farlo se non conosci a memoria benissimo tutti i capitoli della storia della filosofia. Perché? Io non posso esprimere i miei pensieri, no, non ha senso. Sono cose che sono state già dette. Cioè tu per poter dire qualcosa di nuovo devi prima conoscere tutta la storia della filosofia. Ma se la filosofia poi finisce a Hegel, io non posso dire niente di nuovo. Per questo in Italia studiamo non la filosofia teoretica, come in Francia ci si pone un problema: Dio esiste, qual è la libertà esiste, cos'è la morale? Si cerca di rispondere a questo problema in maniera diversa rispetto alla scienza, alla religione. Si pone un problema, no. Noi non studiamo la filosofia, studiamo la storia della filosofia, non diamo risposte filosofiche ai problemi nelle nostre scuole italiane, rappresentiamo le risposte che hanno dato personaggi del passato. Spesso non si riesce neanche ad arrivare a personaggi del nostro secolo o più vicini a noi. Questa è la conseguenza dell'approccio storicistico, iperstoricistico di Hegel. La storia della filosofia diventa un'autostrada in cui si entra al primo casello, non so, Talete, si esce all'ultimo casello che è Hegel, e se non è Hegel sarà qualche altro filosofo vicino a noi, e così finisce. Cioè, per avere un pensiero filosofico tu devi basarti sul superamento, sulla conoscenza e il superamento continuo in un'altra epoca storica di tutti i capitoli della storia della filosofia. Forse alla fine puoi dire qualcosa di originale, o forse semplicemente la filosofia, nel senso greco del termine, è condannato a identificarsi con la storia della filosofia. E tu invece di produrre filosofia nel senso vero del termine, dare delle risposte, tentare di dare le risposte, non fai altro che riepilogare le risposte che hanno dato gli altri. Questa è la condanna che ci ha prospettato Hegel, d'accordo? E quindi tu non puoi fare filosofia così. Fare filosofia significa conoscere tutti gli anelli del processo dialettico continuo in tutta la storia della filosofia. Com'è possibile che Hegel dica ma la dialettica finisce con me? Hegel non prevedeva un futuro senza di lui, pensava alla fine del mondo, non so, pensava che la dialettica finisse nel senso che la storia, come dirà Marx, diventerà statica, cioè che lo Stato prussiano, un certo tipo di religione cristiana, un certo tipo di arte romantica, un certo tipo di filosofia, cioè quella di Hegel stesso, sarebbero state le forme definitive per secoli. Si sarebbe continuato a praticare queste senza mai cambiare.
Singolare che l'assertore della dialettica, che è un metodo secondo cui tutto cambia continuamente, si trasforma in qualcosa d'altro, che è sempre qualcosa di completamente nuovo, singolare che proprio uno del genere abbia pensato a una cosa del genere. Eppure così Hegel parla della nottola di Minerva. Sapete cos'è la nottola? È un animale? Vola? La nottola è una specie di gufo, vero? La nottola di Minerva, Minerva è la sapienza, la filosofia. Una volta arrivata alla sua stessa filosofia, Hegel dice non c'è più niente da dire. Vola la nottola di Minerva, che vuol dire quando vola il gufo la nottola di notte, quindi il giorno è finito, tutto si è compiuto. Si arriva all'idealismo di Hegel o a un certo momento della storia, lo stato prussiano, tutto si è già compiuto, qualunque cosa volesse dire Hegel, possiamo solo ammirare, seppure la vediamo perché stiamo al buio, il volo della nottola di Minerva. Ed è finito qui, ed è finito qui Hegel. Il nottola di Minerva, Hegel aggiunge che la filosofia arriva dopo tutto il resto. Avete visto i 3 gradi, arte, religione e filosofia, ma anche da un punto di vista cronologico. Hegel dice che la filosofia arriva dopo le altre discipline. Anche nei confronti della storia, Hegel dice si verificano certi fatti della storia, poi la filosofia arriva successivamente a comprenderli, d'accordo? Cioè, quando la filosofia arriva, e soprattutto arriva nella sua esplicazione definitiva, l'idealismo tedesco di Hegel, le cose si sono già compiute. La filosofia arriva ad interpretarli, il pensiero filosofico arriva ad interpretare delle cose quando queste cose appartengono già al passato. Quindi la filosofia arriva come ultima cosa e dopo veramente non c'è più niente, c'è solo la nottola di Minerva che vola. Ragazzi, io ho finito Hegel, non so quante lezioni ho fatto, vi ho detto tutto ciò che è importante. Certo, parlare di tutte le figurazioni, tutte le triadi, sottotriadi dialettiche, in particolare nella logica o nella filosofia della natura, era assurdo, infatti non l'abbiamo fatto. Sarebbe stata proprio, credo, una forma di sadismo. Io gli ho parlato di ciò che è importante, di ciò che è caratterizzante, ho cercato di riflettere anche con delle critiche per capirne il significato, per spiegarvi se ci sono riuscito il significato. Fare delle considerazioni conclusive su Hegel, no, guardate, non me lo chiedete. Anche i discepoli immediati di Hegel, anche i suoi discepoli più fedeli, lasciarono subito cadere alcune delle teorie di Hegel, in particolare quella sulla filosofia della natura, d'accordo, che forse era davvero troppo forte. Benedetto Croce, ne abbiamo nominato più volte, neoidealista hegeliano, fine 800, prima parte del Novecento, scrisse un saggio che si intitola Ciò che è vivo e ciò che è morto in Hegel. Anche gli hegeliani e i neo-hegeliani hanno avuto questa tendenza a considerare buone alcune cose di Hegel, o magari ancora attuali, ma a considerare anche una grande parte dei contenuti dello sterminato scrivere di Hegel, della sterminata produzione di Hegel, a considerare una buona parte dei contenuti anche obsoleti, anche insomma cose che bisogna un po' abbandonare alla storicità della dialettica che insomma Hegel negava nel suo caso. Da Hegel avrà un influsso, certamente ci saranno anche però forti critiche, ho detto la filosofia poi già dalla fine dell'Ottocento prenderà una strada molto diversa da quella di Hegel, quindi Hegel è importante, però non bisogna neanche esagerare. Nel mondo anglosassone, in Inghilterra, negli Stati Uniti, Hegel non è mai stato preso molto sul serio. Filosofi della scienza anglosassoni come Karl Popper hanno durissimamente criticato Hegel nel XX secolo, l'hanno addirittura considerato l'anticipatore del nazismo, quindi Hegel ha avuto comunque l'importanza e
l'importanza più immediata che ha avuto è sul marxismo, su Marx. Sembrerebbe che Marx sia molto diverso da Hegel. Marx in realtà prende moltissime cose da Hegel, in particolare la dialettica, quindi accidenti, Marx assume, anche se con un contenuto diverso, il metodo della dialettica è lo stesso di Hegel, ma anche la filosofia della storia, anche se non si tratta più di scontri tra stati, ma scontri tra classi economiche, d'accordo? Anche se l'ideale diventerà la sovrastruttura, ciò che è secondario, mentre il materiale, che per Hegel il sensibile, il materiale, che era la materia, che era secondaria, una produzione effimera dello spirito, in Marx diventerà primaria, diventerà la struttura, quindi a livello di contenuto la dialettica è rovesciata, e la filosofia della storia è rovesciata in Marx, ma a livello di metodo il metodo è lo stesso di Hegel. Quindi studiare Hegel prima di Marx conviene perché Marx si appoggia su Hegel, e quindi nelle prossime lezioni avremo delle lezioni di raccordo tra Hegel e Marx. Ci sono altri personaggi, ma andremo velocemente poi a vedere Marx, perché voi direte, ma forse Schopenhauer viene prima di Marx. Sì, ok, però noi non seguiamo un ordine cronologico, seguiamo un ordine tematico, un ordine logico, e ciò che logicamente conviene spiegare dopo Hegel è Marx, perché Marx è un esito diretto di Hegel. Io ho terminato qui con le lezioni di Hegel, spero che che le abbiate apprezzate, spero che vi siano state utili. Ci vediamo presto con un altro argomento. Arrivederci.